Bentrovati a Edicola Friuli. Oggi andiamo in via Squini a Udine a fare la conoscenza con un nuovo edicolante. Ma prima di partire commentiamo insieme il giornale in edicola questa settimana. Si parla di elezioni il 4 marzo, sapete, tutti siamo chiamati alle urne e ecco allora nella nostra copertina la vignetta di Venturini, bestiario elettorale, programmi a confronto papabili per il governo e campagna a risparmio. Così la politica finisce nell'urna. È il volto di questo protagonista della vignetta di Venturini, la dice lunga sullo stato d'animo probabilmente di molti italiani. Andiamo a vedere all'interno il nostro settimanale. Elezioni e le promesse dei partiti a confronto. Programmi sotto la lente, ecco gli obiettivi delle 18 forze politiche che il 4 marzo chiederanno il voto ai nostri collegi. Tasse, lavoro e immigrazione, gli argomenti più caldi. E qui vedete appunto un focus suddiviso per argomento realizzato appunto da Hubert Londero. Proseguiamo oltre. Dalle pensioni alla scuola, tutte le proposte messe a confronto. Allora vedete pensioni, giustizia, famiglia, autonomia, scuola ed Europa, ma anche il confronto autonomia e il toto ministri, 7 papabili made in FVG, e quindi potrebbero appunto fare un salto e andare a Palazzo Chigi. Andiamo oltre, invece in questo caso questo focus di Valentina Viviani ci porta nel cuore, in un certo senso, delle elezioni, ovvero il Rosatellum visto da vicino. Le dinamiche elettorali, i possibili scenari all'indomani del voto, spiegati da Dimitri Girotto, docente di diritto costituzionale. Qui vedete le regole per la Camera e le regole per Senato. Insomma, un'interessante guida al voto con programmi al confronto, ma anche nozioni pratiche per capire al meglio quella che è la legge elettorale. E poi qui invece parliamo di cronaca per quanto riguarda il territorio. Allora Daniele Paroni è andato un po' a scandagliare quelli che sono i retroscena del delitto di Beivars e appunto si tratta di un giallo che si finisce e si rimane in attesa, un mese dalla morte di Rosetta Quaiattini, dei risultati dei RIS. Daniele Paroni scrive appunto: sono ancora tanti gli elementi al vaglio degli investigatori che cercano di trovare il bandolo di un'indagine su un omicidio che all'inizio era sembrato un normale incidente domestico, e quindi abbiamo ancora 3 settimane di attesa con la soluzione nelle mani dei RIS, come conferma il capitano Zearo al nostro Daniele Paroni. Proseguiamo oltre con la lettura del giornale. Abbiamo naturalmente anche diversi. In questo caso abbiamo un focus su Buia, sulla scuola, tanti soldi ma pochi alunni. E poi per quanto riguarda la pagina di Pordenone, tutta la città si è stretta attorno alla piccola Elisa. La vicenda probabilmente è nota ai più, e la bambina pordenonese affetta da una grave forma di leucemia nei giorni scorsi ha fatto il trapianto di midollo dopo una lunga ricerca di un donatore resa possibile da una corsa alla solidarietà che ha coinvolto tutta l'Italia. E quindi qui salviamo Elisa, 3 anni di sorriso contro la leucemia, e il grazie ovviamente dei genitori, degli amici, dei familiari che hanno vissuto da vicino questa lunga attesa, e soprattutto adesso dita incrociate e forza Elisa. Proseguiamo la nostra lettura, invece andiamo nella pagina della cultura, dove la TV, la guerra torna. Dopo la TV, la guerra torna nei bunker. Revolution has been televised. La rivoluzione è stata portata in TV, è il titolo di una rassegna di video arte nel rifugio antiaereo del castello di Udine. Obiettivo: contrastare l'angoscia sempre in onda. E infine sulla storia non si scherza ma si gioca. Dal 28 febbraio al 7 marzo il Film Forum, festival diffuso, mette a fuoco il rapporto tra cinema, storia e attualità, con l'anteprima del Serious Game sulla tragedia di Ustica. E qui appunto Valentina Viviani ci racconta nei dettagli tutto quello che c'è da sapere su questo evento, che vi consiglio di non perdere. All'interno del settimanale quest'oggi trovate anche Family Salute, il nostro inserto dedicato a tematiche di salute, in questo caso Alzheimer, speranze dalle nuove terapie. Il 16 marzo l'Associazione Alzheimer di Udine organizza un convegno per fare il punto sui progressi della ricerca scientifica sulla patologia, inserito nel programma della settimana del cervello, e poi focus anche sul dono del sangue. Mentre per quanto riguarda l'innovazione, questa settimana troverete in allegato gratuito anche il dossier innovazione, la parola magica: produrre meglio oppure creare nuovi prodotti, curare le malattie o coltivare a basso impatto ambientale. Il futuro è già oggi. E ora invece ci mettiamo in marcia, andiamo a conoscere il nuovo edicolante e andiamo in via Squini a Udine.
accanto a me Emanuele Mesaglio, che è il cotitolare di Edicolema, l'edicola appunto in cui siamo venuti oggi, un'edicola accogliente, piena di riviste e che dal 2014, ricordo bene, la gestite voi. Esattamente, dal 1° gennaio abbiamo rilevato l'attività, quindi sono ormai 4 anni, poco più, che siamo qui. Un'attività, insomma, voi venivate da un altro percorso professionale, lei e la sua socia, vi siete buttati un po' a capofitto in questa avventura che è risultata poi un'avventura proficua, insomma. Fino a questo momento sì, speriamo che continui così. Si tratta appunto per entrambi di un'esperienza nuova. Io provenivo da tutt'altro settore, sono laureato anche se non ho sfruttato per fini lavorativi la laurea, quindi poi ho fatto altro. Abbiamo deciso di buttarci in questa avventura. Funziona, l'attività è certamente bella, una bella attività. Però è anche molto impegnativa, dicevamo domenica aperta. Sì, ogni giorno poi più che altro gli orari mattina presto, chiusura tardi, però sapevamo ovviamente quali erano le condizioni, quindi non è una novità. Voi siete in una zona attigua al centro città, al centro storico, vicino c'è il cinema Visionario, il Largo Pecide che insomma negli ultimi anni è stato una riscoperta per certi versi tra locali, attività commerciali eccetera, quindi è una zona oltre che popolata ma anche molto frequentata. Sì, io conosco abbastanza bene Udine, rispetto a molte altre zone credo che siamo in una posizione abbastanza privilegiata. Abbiamo il cinema Visionario, varie attività, quindi la clientela c'è, l'afflusso anche di passaggio non manca. Credo che sia una bella zona, specialmente rispetto a molte altre zone del centro. Qui il Largo dei Pecile credo che sia una delle zone migliori di Udine, secondo me, a livello di movimento come clientela, come esercizi commerciali, come locali. È una bella zona. La socia di Emanuele è Marta Pertoldi, che è qui al mio fianco e dicevamo è un'edicola, ovviamente abbiamo visto fornitissima, un sacco di riviste, anche libri e quindi riviste specifiche eccetera, però non siete solo un'edicola perché anche date un servizio al cliente in più. Abbiamo servizi, pagamenti, bollette. Al tempo avevamo anche i voucher, adesso purtroppo questo servizio ci è stato tolto e ci ha dato un grande calo rispetto, diciamo, a quanto ci poteva fornire. E i clienti possono però anche pagare le bollette, che è diciamo un servizio che è diventato peculiare anche per le edicole. Soprattutto anche per gli anziani, perché qui in zona diciamo che ce ne sono abbastanza che hanno bisogno di questo tipo di servizio. Teniamo anche un po' di cartoleria, di modo che magari anche solo il quaderno, la cosa che può servire diciamo in modo veloce, noi possiamo fornirla. Siete in una zona molto frequentata, anche trafficata e i parcheggi sono gioie e dolori, no? Sì, esatto. Il problema del parcheggio, diciamo che da una certa ora in poi ci accorgiamo che il cliente fa molta fatica a trovare un posticino qui vicino ovviamente, per cui a volte deve passare via dritto e questo non è molto piacevole. Il 4 marzo si vota, lei andrà a votare? Andrò a votare, certo che andrò a votare. E per quanto riguarda la legge elettorale, diamo un voto da 1 a 10, quanto la conosce nel dettaglio? Diciamo 5. Era un po' complicata. Sì, praticamente insufficiente. Forse 6. Comunque andrò a votare sicuramente. A votare ci vado perché comunque dobbiamo cercare di fare qualcosa. Uno ci spera, ma Io spero che veramente qualcosa cambi, soprattutto qui a Udine. E quanto si dia un voto da 1 a 10, quanto conosce o quanto ha capito della legge elettorale? Beh, direi 8. Quindi insomma è una che si informa. Sì, faccio parte del coordinamento civico borgostazione qui a Udine, che ha molto lavorato per riuscire a sistemare, diremo, la zona della stazione, ma che purtroppo dall'amministrazione è riuscito ad ottenere ben poco. Vado sempre a votare, anche quando poi le votazioni non sono valide perché sono referendum, eccetera, però vado sempre a votare. E sulla legge elettorale Rosatellum cosa... Non ho capito molto, anzi per dire la verità non ho ancora capito come dovrò votare. A votare si va sempre a votare perché trovo che sia un diritto dovere, per cui si va a votare. Sul Rosatellum penso che bisogna fare studi approfonditi, comunque penso che sia una legge molto farraginosa, poco chiara. L'unica cosa, bene o male, è che adesso a distanza di poco meno di una settimana dal voto capire il meccanismo
per le crocette, che penso che, parlando con alcune persone, tanti non hanno ancora capito come si va a votare, cioè forse come sì, ma il meccanismo col quale poi verranno scelti i candidati, che in pratica non verranno assolutamente scelti, perché nell'uninominale il candidato indicato non può essere scelto perché ce n'è solo uno, e i candidati che passano nel calderone nazionale poi verranno scelti sulla base dei risultati raggiunti, da una parte su base nazionale, al Senato dalla parte regionale, per cui è una cosa abbastanza complicata. Allora, avevo deciso di non andare a votare, poi vedendo come si stanno mettendo le cose ho cambiato idea, andrò a votare e so chi votare. Della legge elettorale non ho capito niente. Ma non saprei neanche rispondere, perché la politica ultimamente non mi interessa per niente, perché tanto andando a votare, non andando a votare è la stessa cosa. Ma sinceramente ancora non ho deciso né se andare a votare, perché dare fiducia a questa classe politica bisogna prendere un bel respiro, tapparsi il naso e vedere un po' quello che riusciranno a fare. La legge elettorale confidavo in qualcosa di meglio, perché alla fin fine ci sarà, a mio avviso, un'ingovernabilità e quindi dovranno trovare delle intese trasversali per poter riuscire a far andare avanti il nostro paese. Per quanto mi riguarda, sulla legge elettorale no, non mi soddisfa. Speravo anch'io in una riforma un po' più sostanziosa e soprattutto un po' più ragionata, soprattutto in un'ottica futura, perché questo è quello che interessa. Per quanto riguarda il voto, una mezza idea ce l'ho, però effettivamente non mi sento pienamente convinta, quindi sicuramente andrò a votare, però non sarà un voto dato con tutta la fiducia. Edicola Friuli finisce qui, l'appuntamento è per venerdì prossimo, sempre qui su Telefriuli, e saremo in Viale Trecesimo. Io ringrazio Emanuele e Marta per l'accoglienza e passo a voi la parola. Grazie a voi e un saluto a tutti. Grazie e un saluto a tutti. Grazie. Buona serata.